Il Comune è in arrivo la gara ciclistica S.G.O. di Cempino. Il Comune è in arrivo la gara ciclistica S.G.O. di Cempino. Il Comune è in arrivo la gara ciclistica S.G.O. di Cempino. Il Comune è in arrivo la gara ciclistica S.G.O. di Cempino. Il Comune è in arrivo la gara ciclistica S.G.O. di Cempino. Il Comune è in arrivo la gara ciclistica S.G.O. di Cempino. Il Comune è in arrivo la gara ciclistica S.G.O. di Cempino. Il Comune è in arrivo la gara ciclistica S.G.O. di Cempino. La gara ciclistica S.G.O. di Cempino. Il Comune è in arrivo la gara ciclistica S.G.O. di Cempino. Il Comune è in arrivo la gara ciclistica S.G.O. di Cempino. Il Comune è in arrivo la gara ciclistica S.G.O. di Cempino. Vi saluto il Comune. La gara ciclistica S.G.O. durante Itagon è in arrivo la mia cattedra thing. Vi saluto la gara ciclistica S.G.O. di Cempino.